E adesso andiamo avanti, andiamo avanti con la gara, andiamo avanti con il prossimo ospite, con la prossima concorrente e allora sicuramente tutti quanti conosceranno insomma le regole, l'ho già detto, ho già ricoperto Che è? Che succede? Che è sto rumore? No, non ho capito? C'è un rumore? Vabbè, andiamo avanti con la gara No, perché sono... questo è il bello della diretta, quando mi dicono così è il bello della diretta Dicevo, allora, no perché avevo sentito echeggiare Grazie di avermi invitato, avevo sentito bene No, davvero, veramente sono molto felice perché venire a Sanremo dopo tanti anni è una grande emozione È una grande emozione, sì sì Cornella Vanoni, un applauso Grazie, grazie, è una bellissima canzone che canterò con anche gli autori Cornella, dove va? Ferma qui Cosa vuoi? Ma come cosa voglio? Non sei in gara di quest'anno, che fai qui? Ma scusa, perché? Che anno è? È il 2019 quest'anno qui, tu eri l'anno scorso con lo stesso vestito, Ornella, che è successo? Ti sei impazzita? È il 2018, il 2019, è tutto uguale, non è cambiato niente, navighiamo a vista Sì, navighiamo a vista, ho capito, però non... Vabbè, dai, su, non ho capito Tu! Che? Tu? Eh? Tu come hai rovinato la vita? No, vabbè, scusate Facendomi passare per una rimbambita No, non ti ho fatto... Però, vai indietro, vai indietro No, vado indietro, capito? Ma non mi prendi... Tu, per favore Eh, sì Tu che mi hai fatto passare per una rimbambita Tutto sotto controllo Che il pubblico avrà detto se la fa rimbambita vuol dire che è rimbambita Non è che le faccio rimbambita, è che tu sei conciuta Maniaca sessuale, vai indietro, recedi, le pevedia Sei una maniaca... Tu, per favore, stai zitta Sì Una pazza, maniaca sessuale Una maniaca sessuale, ti piace? Sì, a tutti... io ho fatto l'amore con lei Eh? È vero? Ho fatto l'amore con lei No, che c'entra? Ma non, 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 non Non hai mai fatto l'amore adesso tu? Ma che vuol dire? Sì, che l'ho fatto, mi posso ficare incogliorita Lo vedi, lo vedi Mi ricordo tutto Ha detto lei A parte la... Eh beh, peggio che andare di notte, eh Peggio che andare di notte Quando tu... Ah, dove va? C'è andata da Carlo Conti a fare me Eh? Levate Sì Bruta E a Sanremo E quando... Ah che bruta, una pessima performance Ma come? E poi lui ha detto Grazie Ornella Sì, mi ha salutata da personaggio Porca puttana, ho passato No, non le dire, papacce Abbiamo tenuto a Badabisio Ora dici te, ma come funziona qui? Non sono una signora Vabbè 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 Allora, volevo dire Io ho passato un anno di inferno Eh, ma mi dispiace C'hai amici rincoglioniti però Se non hanno capito che ero io Io vivo in taxi E tutti i taxi si dice Lei era a Sanremo quest'anno? No, ma certo che era lei Era lei A Sanremo Ci poteva essere solo lei No, era Virginia Era io No, non ero io Ero io No, non ero io È stato un inferno Tu mi hai reso la vita Altro che rimbambita Sei bellissima Arancione così Un cerino sempre stasera Sembra una daglia Una daglia, va bene Un cerino Cerino è romano È un piammifero Adesso ci sarebbe Facciamo una canzoncina Ecco, dato che sei qui Allora, una canzoncina che è un frevo Un fregno No, fregno È un frevo È un frevo Che è una musica brasiliana Che è una musica brasiliana Ah È di Caetano Veloso Ah Con la traduzione del testo di Bardotti Di Bardotti Posso avere un gelato anch'io? Allora, dato che praticamente la cantiamo Che bello Che Sei nuda praticamente No, Tornella C'ho la gonna corta C'ho sempre le code Stasera C'ho la gonna corta Ma guarda che sei forte Coprite pure te Che sei tutta qui un decoltè Tutta una cosa di Di coppia Dicevamo che Cantiamo questa canzone Che canzone è? È un frevo È un frevo Quindi la possiamo cantare Adesso la cantiamo Che c'è un gelato anche a me La voglio cantare anch'io Ma guarda Gesù Vabbè Dove vai? Dove vai? Non girellare per il parco Prego maestro Possiamo cantare Faccio quello che mi importa Sì vabbè Ma io mi corro dietro Alle cinque di sera Vici sempre corriera Il mondo si sposta Io che sono termosa E anche un pochino gelosa C'è che mi scoppi la testa Vorrei proprio sapere Ricordano tutti da dire Che cosa ha da dare Uscire e entrare Dare e dare Se il mondo per me Il città ci piaci Senza sapere perché Alle dieci di sera In un'altra atmosfera Si passa anche ai fatti E se ne va Come il cosfero acciughe In una scatola E ti aperto E pare che diventino matti Vorrei proprio sapere Che cosa hanno da fare A riuscire e entrare E andare E andare Se il mondo per me Dici, taci, miaci, taci Senza sapere perché La gente si trova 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 Non piange Per una bugia Ma senti un po', ma questa canzone, questa canzone è vero che era stata censurata? Sì, perché questa era la mia canzone, è tua storica, allora siccome allora le radio non erano importanti come adesso, allora c'era la televisione, io ero sempre in televisione Allora questo povero Cipri che lavorava per la mia etichetta è andato a far sentire questo disco, la democrazia cristiana controllava tutto Ah, allora si chiama, loro hanno deciso che si sentiva sicchia Allora andiamo verso la postazione Allora, ha dovuto fare l'avventare il disco per far sentire Si chiama, si chiama, non si chiama La rip, va bene, l'abbiamo detto No, dico il bip, l'ho fatto io Allora adesso andiamo avanti Andiamo avanti, dobbiamo... Sulla stella, stai sulla stella E se stai sulla stella te Allora, vado in confusione Non è che è serio Che devo presentare Adesso dobbiamo presentare il prossimo cantante Quindi è una presentazione molto seria Non prendere il giro, aspetti Adesso l'annuncio No, no, l'annuncio serio Allora, lo faccio serio, va bene? Allora, due voci, due generazioni Riflettono ognuna con le proprie parole Sul senso della vita e sulla necessità di guardare sempre Con fiducia al proprio cammino La fatica di questa sera, signori Entrambe provano a capire come si può illuminare il cuore E guardano al domani La fine è l'unica cosa che non vedo Esatto, è il titolo Presente che dobbiamo presentare Patti Bravo Patti Bravo Con Briga Ornella Vanoni Ornella Vanoni Ti presenta Patti Bravo Allora, aspetta Sì, lo so Allora, lo so che è la tua amica Se vuoi parlare con Patti Bravo Lei non può rispondere perché è in gara Rispondo io per te Se gli vuoi chiedere qualcosa E rispondo Come ti senti? E ho detto Beh, un... Ma come... Come... Come cosa di... Sì, aspetta che hai raggiunto di più Siamo in troppe qui dentro Va bene, lo faccio uno o lo faccio l'altro Allora, come posso fare tutti qua? Lascio fare un'unica Amore Le faccio un baciare Amore A una certa età si fare quello che si vuole Ma lo so, lo so Ornella Secondo me tu lo fai da quando hai 15 anni Quello che ti pare E va benissimo così Allora, possiamo continuare a presentare con il codice Ma volevo dirti che io sono qui a gratis Volevo dirlo Rai Sì Hai visto che tu mi hai detto vieni? Io sono venuta a gratis Che non diventi un'abitudine No, perché una volta si gioca Per il resto poi L'hai fatto per me L'ho fatto per te Ma non ero nel budget Grazie Dammi un bacio Dammi un bacio Allora, con il codice 07 Direttani, Calvetti, Ziba, Brighi Briga, pardon Leonori E sono andata in confusione Briga, Briga, un viaggio È un po' come la vita Dirige l'orchestra il maestro Diego Calvetti Bravo Annunciala tu Canta Fatti bravo con Briga Grazie Grazie.